Buonasera a tutti e benvenuti in questo nuovo video sempre su Power Wash Simulator. Io sono Graciel Spear ed oggi andremo a fare l'auto di Nonno Miller, eccola qui. Come sempre vi invito subito a lasciare un mi piace se la serie vi sta piacendo, commentate facendomi sapere cosa ne pensate voi di questo gioco ed iscrivetevi al canale per non perdervi i prossimi video. Leonard Miller ci dice Ciao, spero che con le macchine te la cavi bene come con le case perché ho tirato fuori il mio bolide dal garage ed è più sporco dei regali di Natale di uno scaraboster corario. Scomma ancora, però non posso farci salire dolores finché non sarà Glamour almeno quanto lei. Grazie Leonard. Questo Leonard è un boomer per caso. Allora facciamo finito a leggere i dettagli come al solito, questo è il messaggio con cui accettavamo la missione e andiamo a pulirla. Non ci sono obiettivi per questa mappa, quindi possiamo fare quello che vogliamo. Iniziamo. Madonna quanto è rugginita. Potresti trovare qualche striscia qua e là dove Bertha ha provato a pulirla con la sua idropulitrice. Idrosporcatrice direi. Va bene. Quest'auto è tutta rugginita effettivamente. Come sempre vi ricordo che durante la pulizia parlerò molto poco per farvi godere appieno del rumore ASMR dell'edito pulitrice e dello sporco che se ne va in tranquillità senza commentare ogni singola cosa inutilmente. Grazie. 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 Perbacco, con quel bolide ho sfrecciato ovunque, grugnisce come un rinunciamento arrabbiato, diavolo ci ho vinto la race of champions nel 1989 Ok, basta mandarle un messaggio per favore, Leonard Sei Leonard di community per caso? No, no, non è vero, l'ho vista in tv Va bene No, no, non è vero No, non è vero No, non è vero No, non è vero Ehi, sporco! Ecco, ritorno di Leonard Sì? Ehi, sporco! Ehi, sporco! Quanto manca ancora? Pensavo di prendere l'auto per scorazzarci in lungo e largo dentro le vecchie fogne abbandonate Allora sei scemo, posso dire, te la pulisco e poi tu vanno le fogne Allora sei scemo, posso dire, te la pulisco je scemo? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.